La mia sanguina Quando gli dici che gli animali escono in sangue dico ma guarda fuori scuro perché gli animali non li toccano, non fanno le pellicce Gli animali vengono toccolati e fanno le pellicce non sono felici di morire Ho ancora sangue la mia pelliccia La mia pelliccia perde ancora Allora non so se è l'orario Sì, forse la gente è un po' più Beh ma di là c'è il quadrilatero della cosa Vai Vai, vai Allora non so se è l'orario della morte Sì, utilizzate non so, l'iscerocchi e le tondaggi E' un po' più santo E' un po' più santo Ma non è il soldo Ma si fa le cose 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 Ma si fa le cose